Per qualcosa da masticare Ho un bel tratto da scalare Maschile è vicino Io ne voglio Ne voglio Un po' Se solo non avessi Visto che volevo fare Tutto deriva dal fatto che Che mi piace tanto il miele Oh, rabbia E il suo preventivo? No, non posso fare un preventivo a troppo rischio Ma, per la miseria Ho un'idea, la dinamite si risparmia E quanto ci vorrà? In tutto ho sette est che di dinamite Oh, intendevo quanto sarà da debito No, le debiti e le crediti Io lavoro solo per contratto Ovviamente, però, dici No, non ho tempo per discutere Io ho un sacco da fare Oh, grazie, amico No, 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 no Questo proprio no Neanche un po' Ma, tappo, non volevo mica mangiarlo Soltanto assaggiarlo L'assaggerò io per te Quel presuntuoso mi ha soffiato il miele Non date da mangiare agli orsi, chiaro? Oh, bene, bene Non sono sulle legge E sono felice di non esserci Tu è fatta ormai Pensare e pensare Ma fatta sottigliare Eccolo là Per la miseria Volta la pagina Sta per schizzare fuori dal libro Oh, mio Dio Ecco Questo dovrebbe resistere a tutto Oh, aiuto Aiuto Salvatevi Buon ventodio Oh, grazie per avermi notato Oh, chi, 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 chi è? Sono io Per favore, posso entrare? Oh, ma, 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 ma Dico Qualcuno ha incollato Pimpi Alla mia finestra Bene, bene Anche puro Ma, ma, ma Che bella sorpresa Entrate Mettetevi pure Comodi Il caso di esercitarsi Continuamente Rese così nervosa Mia zia Che finì col deporre Per sbaglio Un uomo di gabbiano Oh, mio Dio Spero che non mi risponda Nessuno Salve, io sono tigro Oh, mi hai fatto paura Eh, lo credo bene Tutti hanno paura dei tigri E tu chi sei? Sono Poo Oh, Poo Quello è un altro tigro Mi sembra Oh, no Non lo è Io sono l'unico tigro Adesso gli sta con le strisce A quell'impostore Se ne è andato? Tutto tranne la coda La situazione si spaventò Al punto Un domando scusa Ma, ma, ma Credo che ci stiamo avvicinando A una ca Una casca Una casca Una casca Prego Non interrompere N'è vero Oh, perché deve capitare sempre a me Oh, perché Non interrompere